Prendiamo il cantico 190, cerchiamo prima il regno di Dio. Prima il regno di Dio e la sua giustizia. Sarà sopraggiunto. Alleluia, mondo vive di pane solamente, ma d'ogni santa parola che uscirà dalla bocca del Signore. Inchiniamo i nostri capi mentre lasciamo il culto di oggigiorno nelle mani del nostro Signore Gesù Cristo. Tutto a te mio Salvatore, io mi arrendo. Tutto a te ora mi arrendo. Accetta la mia fede. Dio
io mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te, mio Salvatore, io mi arrendo. Amen. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, ti ringraziamo per questo culto mentre siamo radunati qui questa mattina per ascoltare la tua parola. Padre, l'atmosfera è già nelle tue mani, poiché noi sappiamo che tu sei qui, come l'hai promesso nella tua parola. Vieni, benedici i nostri cuori, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Prendiamo il cantico 222 e quando in cielo camminiamo sul sentiero. 222. Non sul sentiero che ha percorso i suoi fedeli, tutti i giri troveremo dove il cielo stelle sono quando in cielo, dei santi tuoi la grande schiera rivela, Signore, son sicuro che c'è un posto a te per me. C'è chi dice che la vita sia tristezza e dolore, ma io so che viene il giorno quando tutto cambierà, quando il sol si spegnerà, e quando il sol si spegnerà, oh Signore, sono sicuro d'essere sempre insieme a te, e quando in cielo, risuonerà la tromba. Amen. Alleluia. Signore, sono sicuro che c'è un posto anche per me. Alleluia.
sol, e quando il sol si spegnerà, e quando il sol si spegne, oh Signore, e son sicuro. E quando in cielo, e quando in cielo risuonerà, e ti chiamerò, Signore, son posto anche per me. Amen. Prenderemo la Bibbia nel libro dei Romani, capitolo 11. Dal versetto 25. Infatti, Romani 11, dal versetto 25. Infatti, fratelli, non voglio che ignoriate questo mistero, affinché non siate presuntuosi, un indurimento si è prodotto in una parte di Israele, finché non sia entrata la totalità degli stranieri, e tutto Israele sarà salvato, come è scritto, il liberatore verrà da Sion. Amen. Accomodiamoci. Il nostro intento è sempre lo stesso, ed andare avanti a parlare un po' di quello che succede a questo tempo della fine, perché oggi il mondo è in uno scombussolamento completo, e talvolta quando entriamo nelle nostre chiese o ascoltiamo dei predicatori, ci avvisano di prepararci, perché fra un po' avremo il rapimento e la chiesa andrà via. Ma William Branham ci ha dato un consiglio che è molto importante per noi, e lui l'ha detto: riconoscete il vostro giorno e il suo messaggio, perché a ogni giorno Dio manda sempre un messaggio. E Gesù l'aveva detto quando era qui sulla terra, che ogni giorno Dio darà il pane che serve per ogni giorno. E mentre Israele pure camminava nel deserto, ogni giorno cadeva la manna e lo mangiavano finché non siano entrati nella terra promessa. E quando Israele era entrata nella terra promessa, allora la manna non è più scesa, hanno cominciato a mangiare il grano. La manna era buona mentre attraversavamo le 7 epoche della Chiesa, perché William Branham ci dirà che la manna è il pane degli angeli, e sono gli angeli che hanno portato la manna durante le 7 epoche. Ogni messaggero veniva con il messaggio della sua epoca, che non era realmente il piano di Dio, non era, possiamo dirlo, ma è quando i sigilli sono aperti che realmente possiamo capire il piano di Dio, perché ognuno nelle epoche hanno cercato di portare qualcosa per aiutare il popolo. E come solevo dirlo, William Branham ha detto: la giustificazione, come l'aveva predicato Lutero, era buona per quella epoca, ma oggi non può funzionare oggi. La santificazione, il modo in cui l'ha predicato Wesley, era buona per quella epoca, ma non è più quello che ci serve oggi, perché se lo posizioniamo sempre in quello modo oggi, non aiuta il popolo di Dio, perché l'acqua è salita, e finché l'acqua sale bisogna sapere nuotare correttamente, perché quando abbiamo preso Ezechiele, man mano che Ezechiele si addentrava nel fiume, l'acqua saliva, a un certo momento bisogna nuotare, e se voi non sapete nuotare non potete vivere in questa epoca,
Perché è un'epoca talmente difficile, le condizioni sono difficili, gli avvenimenti stanno andando in un modo veloce e ci vuole realmente la presenza dello Spirito Santo, ci vuole Dio stesso sulla scena per aiutare il suo popolo. E per questo che abbiamo letto qui una volta, e mi piacerebbe leggerlo sempre nelle 7 epoche, anche se voi conoscete bene questa citazione qui, la voglio rileggere per voi, perché è molto importante, perché quando siamo arrivati alla fine del mondo, alla fine di ogni sistema, bisogna che Dio stesso scende sulla terra per rivelare tutto il piano della redenzione. È per questo che Cristo deve scendere in Apocalisse 10. E quando Cristo scende in Apocalisse 10, egli dichiara che il tempo non c'è più e che tutti i misteri devono essere rivelati. Non ci sarà più da nascondere Dio, perché William Branham dirà: venite che io voglio svelare Dio davanti a voi, e lui l'ha svelato. Ha detto: venite allo svelamento dell'onnipotente Dio. Ha tolto il velo, abbiamo visto chi Dio è realmente. E allora, come siamo arrivati alla fine del tempo, allora bisogna che tutti i misteri siano rivelati. E Paolo pure l'aveva detto. Paolo pure l'aveva detto in Efesini 1:10, che quando arriveremo al compimento del tempo, allora Cristo sarà rivelato completamente. E William Branham dice: che cosa è il compimento del tempo? È la fine della settima epoca della Chiesa. E quando si arriva alla fine dell'epoca della Chiesa, allora si entra nell'eternità. E quando voi entrate nell'eternità, allora capite tutto il mistero, non c'è più niente di nascosto. E per questo che il fratello Branham dice qui, perché la Chiesa ha avuto modo di attraversare l'epoca dell'oscurantismo. Ma ora la luce della parola è venuta su di noi affinché possiamo capire tutto. E per questo che noi non viviamo più nei miraggi, non viviamo più presumendo, perché presumere, dice il fratello Branham, è di camminare o di agire senza autorità. Ma oggi dobbiamo agire con autorità. Non abbiamo più paura, non ci preoccupiamo più oggi. Quando vediamo gli avvenimenti sulla terra, Trump che fa questo, Putin che fa questo, Macron che fa questo, Meloni che fa questo, noi sappiamo dove siamo, sappiamo in che epoca siamo. E William Branham ha detto nell'opuscolo: Signore, che ora è? Ha detto: predicatore, che ora è? Sono i predicatori che devono dire alla gente che ora è. Ma ci siamo accorti che ai predicatori non serve più. I predicatori non sanno manco dove sono. Stanno presumendo ancora. Alcuni dicono: no, dobbiamo entrare nel tempo, come si chiama quando la partita di 90 minuti finisce? E fanno come? I tempi supplementari. Ora la FIFA sta pensando anche lui di togliere i tempi supplementari, perché la gente si stanca davanti ai tempi supplementari. Dunque non siamo più, i tempi supplementari non esistono nella parola di Dio, nel regno di Dio. Gesù ci aveva detto che i tempi saranno accorciati. Allora i predicatori dove siamo? Predicatori, che ora è? Ma la gente non lo sa. L'unica cosa che ci dicono nelle chiese, fratelli, dobbiamo pregare. Voglio leggere un po'. Fratello ha detto, Branham ha detto qualcosa qui che mi piace prima di leggere. Nell'opuscolo, predicatore, riconoscete il vostro giorno e il suo messaggio. Che ora è? Paragrafo 81. Che ora è, fratello? Fratello, che ora è? Che ora è, ministro? Come fa l'Iran a resistere all'America? Trump si è posto la domanda: come mai l'Iran non trema? Una volta, quando le navi di guerra, i portaerei dell'America, si spostano e arrivano fino al confine, anche già a 2000 km, quando dicono che i portaerei americani si spostano, la gente trema. Ma oggi nessuno trema più. Dove siamo? Che ora è?
William Branham dice: che ora è fratello? Che ora è ministro? Vedi l'ora del giorno e il segno sotto cui vivi? Riesci a capirlo? Lo vedi? Dove sei? Branham ha predicato un messaggio che si chiama: gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite la profezia. Che ora è, fratello? Ora la domanda è fatta a te, fratello. Che ora è? Abbiamo una pressione forte oggi sulla terra. Ci dicono che fra un po' ci daranno solo come una carta, non c'è manco più una carta, una gigia sul quale ci saranno tutti i vostri risparmi, la banca. Sapete, stanno arrivando là. L'altra volta leggevo qualcosa nel giornale, hanno detto che fra un po' ci faranno come l'affare del carbone e della benzina. Lo leggevo nel giornale del Lussemburgo l'altra volta. È in modo che se ti danno quell'affare lì, la tua macchina che tu guidi, perché la scienza va avanti, è programmato, lo possono disattivare da lontano quando tu superi il limite di benzina che tu devi usare al mese. Perché oggi le macchine che stanno facendo, se qualsiasi costruttore di macchina può fermare la tua macchina, tu lo giri, non parti più. Lo fanno già, esiste già. È tutto programmato già. Tutto programmato. E ricordatevi che Branham ha detto: sono gli empi. Decidono della vostra vita, non potete farci niente. William Branham dice: la sola cosa che conta, dove hai diretto la tua anima. Perché il tuo corpo fisico, vivendo su questa terra, dipende dalle loro cose. Quello che mangi al supermercato, quello che compri. L'altra volta mia moglie ha comprato l'avocado, l'ho aperto. È come se fosse la benzina, non si sa più che cosa si mangia. Tutto è rovinato. Sono loro che decidono. Quando tu vedi queste cose qua, dove sei, fratello? No, io non voglio usare la carta d'identità elettronica. Te lo faranno usare. Io non voglio entrare in tutte queste cose. Te lo faranno fare. Decidono loro. Volete che vi leggo la citazione ancora? Lo leggiamo. Vediamo un po'. Ve lo leggo, ce ne leggeremo. Tanto finiamo con questo prima. Che ora è, fratello? Che ora è, ministro? Vedi l'ora del giorno e il segno sotto cui vivi? Riesci a capirlo? William Branham dice oggi che nessuno più ha paura. Guardate la Spagna. Il primo ministro della Spagna ha detto: io non me ne frega niente di Trump. Una volta non può parlare così. Perché William Branham dice oggi: nessuno ha più paura, nessuno. La dittatura non funziona più. La democrazia non funziona più. Nessuno ha più paura di niente. Ovunque, ministro, che ora è? Sono i ministri che devono rispondere al popolo di Dio. Ma ci siamo accorti che nella prima venuta, quando il Signore Gesù Cristo era venuto sulla terra, la Bibbia ha detto che Egli è venuto dai Suoi, ma i Suoi l'hanno rigettato. I predicatori non hanno mai capito la stagione di Dio. Fanno la tribolazione per il popolo. È sempre nella tribolazione. Sempre portano il popolo nella tribolazione, mentendo al popolo. Branham dice qui: ovunque, voglio rileggere questa citazione, la conoscete bene. Che ora è, fratello? Ora è indirizzato a te, fratello. Che ora è, ministro? Ministro, che ora è? Vedi l'ora del giorno e il segno sotto cui vivi? Riesci a capirlo? Lo vedi? Ovunque ora non c'è risveglio. Branham dice: ovunque ora non c'è risveglio. Tutti si lamentano. I ministri piangono. Leggevo uno dei più eminenti giornali che arrivano qui in chiesa. Un ottimo giornale. E io conosco l'editore e conosco le persone. E esse sono persone devote, molto brave. Il fratello e la sorella Moro dell'Araldo della sua venuta. Il giornale si chiama L'Araldo della sua venuta.
lo chiamano, c'è un giornale al tempo di Fratello Branham che si chiama l'Araldo della sua venuta, cioè il segnale della sua venuta. Il giornale si chiama così e dentro i fratelli scrivono. Branham dice: conosco le persone che lo scrivono, sono persone devote. E che cosa scrivono in quel giornale? Come oggi nelle chiese. I tempi non cambiano. Uno dei migliori giornali sul campo, l'Araldo della sua venuta, ma non stamperanno quasi altro che digiunate, pregate, digiunate, pregate, suonate una tromba, prendete. Quanti lo leggono? Sapete, lo vedete continuamente. Digiunate, pregate, è tutto ciò che sentite. Ed è quello che sentiamo oggi nelle nostre chiese. Preparatevi, il rapimento sta per arrivare. Il rapimento verrà. Rapimento, pregate. E la tromba suonerà. E il rapimento verrà. Digiunate, pregate, cercate lo Spirito Santo. Ma non dimenticate che dopo l'apertura del settimo sigillo, cercare lo Spirito Santo non è più come si cercava al tempo dell'epoca di Laodicea, perché siamo oltre l'epoca di Laodicea, non è più la stessa cosa. Perché lo Spirito Santo oggi non si cerca più come si cercava una volta. Oggi lo Spirito Santo è la parola rivelata. Non stamperanno altro. Digiunate, pregate, è tutto ciò che sentite. Digiunate, pregate. Siamo per avere una grande eruzione del giorno. C'è una grande cosa che sta per accadere. L'unica cosa che riesce a accadere da questa parte è la bomba atomica. Non rimane più niente. Il rapimento è già una storia. Fratello Frank lo dice, sì. Abbiamo passato la stagione del rapimento. Digiunate, pregate, siamo per avere una grande eruzione del giorno. C'è una grande cosa che sta per accadere. Tutti voi, pregate. Non siamo troppo in ritardo, ancora. E i predicatori lo vanno a dire sempre nelle chiese. Ed è quello che hanno canalizzato l'attenzione del popolo su questo. Ma invece di portare i fratelli a investigare la scrittura, per capire i tempi e le stagioni, per sapere dove siamo. Perché lo fanno? William Branham dice: perché lo fanno? Perché lo fanno? Essi vogliono un grande risveglio. Piangono, credendo che ci sarà il risveglio. Sono brave persone. Perché avviene ciò? Che cosa hanno fatto loro? Non hanno riconosciuto il risveglio della sposa. Dunque la sposa ha già avuto il suo risveglio. Non hanno riconosciuto, sapete che la sposa non è nient'altro che il Signore Gesù Cristo nella forma di una donna? Ed è adempiuto nella persona di fratello Branham, la sposa, perché Dio agisce per rappresentazione, perché William Branham dice: io rappresento il corpo di Cristo, perché la sposa ha le stesse caratteristiche, lo stesso ministero, e Branham l'ha fatto. Quando Gesù ha detto nel libro di Giovanni 14, tutte le opere che faccio le vedete anche voi, William Branham dice: questa scrittura mi guarda a me. A me. Ha detto: questa scrittura è stata messa là per me. Perché lo fanno? Perché lo fanno? Essi vogliono un grande risveglio. Piangono credendo che ci sarà un risveglio. Sono brave persone. Perché avviene ciò? Che cosa hanno fatto loro? Non hanno riconosciuto il risveglio della sposa. Capite? Essendo cristiani, sentono la tirata dell'ora. Essendo che tutti hanno letto gli opuscoli, vedono che qualcosa sta per succedere, ma non sanno sapere per dire: ma che cosa è? Perché l'unica cosa che è rimasto nella loro mente, un rapimento che devono volare in aria come lo fa vedere YouTube. Ma hanno dimenticato che Gesù ha detto che sarà come un ladro nella notte. E non è la notte di 24 ore che abbiamo qui. È la notte dell'epoca della Chiesa. E quando Gesù ha fatto la parabola di Matteo 25, ha detto che la Bibbia ha detto che a mezzanotte c'è stato un grido.
E William Branham dice, il grido di mezzanotte sono io Branham, è già suonato l'ora di mezzanotte, siamo oltre mezzanotte, non siamo più a mezzanotte. Investigate le scritture, fate come Daniele, perché quando Daniele si era trovato a Babilonia non ha fatto come noi facciamo oggi, pensiero in aria, testa in aria, lavorando, mettendo soldi da parte, dobbiamo fare questo. Fratello, vanità delle vanità, ha detto Salomone. Vanità delle vanità. Ascoltavo il profeta questa mattina nell'opuscolo, riconoscete il vostro... Fratello Branham dice, Dio ti ha posto qui, non solo ti ha posto qui, non ti ha posto qui solo per lavorare, ma il nostro scopo è di conoscere Lui, di adorare Lui. Ma la gente non lo fa più. Dice, sono brave persone. Perché avviene ciò? Cosa hanno fatto loro? Non hanno riconosciuto il risveglio della sposa, capite? Essendo cristiani, sentono la tirata dell'ora, ma non hanno riconosciuto ciò che è stato fatto. Non hanno riconosciuto ciò che è stato fatto. Quando loro hanno letto Branham, tutto al futuro. William Branham dice, stanno aspettando un millennium là nel futuro. Branham dice, no, io non aspetto il millennium lì nel futuro, io sono già nel millennium. L'ha detto nell'opuscolo La Grande Commissione. Io non aspetto un millennium che verrà. No, io ci sono già. Fratello Branham, hai il tuo orologio che si è rotto. Come me ne lo... Tanto non mi serve più, tanto sono già nell'eternità. Questo lo dice il vostro profeta. E per me, un profeta è la parola di Dio, alla quale voi non potete aggiungere né togliere. Quando Paolo parlava del suo mantello, oggi noi lo leggiamo la parola di Dio. Quando Branham ha detto l'orologio è rotto, che non gli serve manco più, che è già nell'eternità, è anche la parola di Dio. Aggiornatevi sulle cose. Perché lo fanno? Essendo cristiani, sentono la tirata dell'ora, ma non hanno riconosciuto ciò che è stato fatto. Ecco cosa li fa sentire in quel modo. Sanno che qualcosa deve accadere, vedete? Però vedete, se l'aspettano molto lontano nel futuro che accada, quando è già accaduto proprio presso di loro. Stanno aspettando che verrà nel futuro. Stanno aspettando il millennio. Branham dice, voi attraverserete il millennio senza rendervi conto. Perché Malachia 4, Branham dice, Malachia 4 che cos'è? Voi entrate nel millennio camminando sulla scena degli empi. Branham ha detto, Malachia 4, quando si adempi, camminiamo sulla scena degli empi, entrando nel millennio. E che cosa è la cenere? Branham ha detto, sono i vanagloriosi, gli egoisti, quelli là che pavoneggiano e sono cristiani, hanno la Bibbia in mano. Ecco i vanagloriosi, ecco la cenere sul quale noi stiamo camminando oggi. È per questo che non abbiamo più paura di nessuno. Nessuno ci fa più paura. È un fratello, è un fratello, è la cenere. Camminiamo sopra di lui. Perché finché lui rigetta la rivelazione, è la cenere. E camminiamo sulla cenere. Ma dobbiamo rispettare, umanamente lo rispettiamo, ma quando non crede la parola di Dio, la rivelazione dell'ora, camminiamo sopra di lui. Quando Gesù ha camminato sui farisei, no? Gesù ha camminato sopra i farisei, ha detto siete ciechi. Ha chiamato Erode volpe. Ha chiamato i predicatori del suo giorno, che non avevano rivelato, ha detto siete dei sepolcri imbiancati, imbecille. Quando ha visto quelli là sulla via di Maus, che non avevano la rivelazione, ha detto, oh uomini insensati. Branham ha detto, l'interpretazione corretta è imbecille. Come mai non potete prendere i profeti per vedere la cosa? Il millennio. Entriamo nel millennio camminando sulla scena degli empi. Che cos'è la cenere?
I fratelli pensano che ci sarà la cenere del legno, del carbone. No, abbiamo sempre detto che Apocalisse è un libro di simbolo, che tutto quello che è scritto lì, nell'opuscolo Apocalisse, libro dei simboli, fratello Branham dice, lo prendo qui, Apocalisse, libro dei simboli. Il libro di Apocalisse era il sigillo dell'ultima testimonianza del Signore Gesù e fu dato, puntini puntini. Il primo capitolo inizieremo. Stavo pensando che forse potremmo iniziare in uno degli altri simboli. Ora, l'intero libro è scritto tramite simboli. La cenere nella Bibbia non è la cenere della legna. No, sono dei uomini. Branham ha detto la cenere sono quelli là, sono predicatori, gridano, hanno la Bibbia, la cenere, sto parlando della cenere ora. La cenere che cos'è? Sono predicatori, hanno la Bibbia in mano, vanno in chiesa, predicano, leggono gli opuscoli, ma sono cenere perché non hanno la rivelazione. Ecco la cenere. E noi camminiamo sopra di loro. Ma è sempre un fratello, eh? No, è la cenere. Ve lo leggo qui, nel libro di Ezechiele, quando Dio chiamava le persone che sono seduti con Ezechiele, come Dio li ha chiamati? Ha detto sono dei scorpioni. Siete voi che umanizzate la parola di Dio. Siete voi che pensate che state umanizzando. No, noi non abbiamo a umanizzare la parola di Dio. Dobbiamo predicare la parola di Dio com'è. Branham dice qui, ora l'intero libro è scritto tramite simboli. Non c'è quasi niente proprio diretto come la parola, dove potete proprio disporlo e dire. È tramite simboli. Non c'è niente là che è direttamente la parola, no, sono tutti simboli. Ho letto, fuori i cani. I cani sono dei uomini, dei fratelli e delle sorelle. Lo sapete? Fuori i cani. I cani sono uomini. Fuori i maiali sono uomini. I maiali oggi, 2000 anni fa, sono maiali. Oggi i maiali sono qui in mezzo a noi, vengono in chiesa, si siedono, leggono la Bibbia, sono maiali. Branham dice, l'intero libro è scritto tramite simboli e non c'è quasi niente proprio diretto con la parola. Non c'è. Se voi leggete albero di vita, l'albero della vita non è ancora la parola. È simbolo, bisogna capire. Quando voi riuscite a capire il simbolo, automaticamente diventa la parola. Ma lei è solo un simbolo. È scritto in parabola. E le parabole devono essere chiarite. Quando Gesù è andato, faceva l'evangelizzazione, parlava sempre in parabola. E ha detto, parlo in parabola affinché non capiscono. Perché se capiscono le devo salvare. E come le voglio salvare non devono capire. Camminiamo oggi sulla cenere degli empi. Ma un fratello legge gli opuscoli, è un empio. Branham dice, la cenere sono dei vanagloriosi ma che vanno in chiesa e che leggono la Bibbia. Caiafa non andava in chiesa. Giovanni, quando i predicatori venivano da lui per parlare con lui, come erano? Erano predicatori che sono venuti per fargli delle domande e risposte. Come Giovanni li ha chiamati? Serpenti, vipere, abberi. È così che li ha chiamati, li ha insultati. Dio ha chiamato i fratelli scorpioni. Ma oggi voi siete lì, sono fratelli sempre, no? E dobbiamo amare. Sì, andate avanti a farlo. Io sono stato mandato, il mio linguaggio della predicazione è questo. Andiamo avanti a leggere un po'. È tramite simboli e Dio ha un modo nel farlo. Dio non fa niente senza avere un motivo dietro ciò. C'è un motivo dietro ciò. E qualcuno vorrebbe. Questa è una classe ora. Qualcuno avrebbe un'idea del motivo per cui l'ha fatto. Ecco in modo da poterlo nascondere
dagli occhi dei savi e intendenti e l'avrebbe rivelato a fanciulli che avrebbero appreso. Non è gentile a trattarsi in quel modo. Dio l'ha nascosto. Tutti non lo possono vedere. Gesù ha detto ai farisei: siete dei ciechi. Ma ha detto: ma ciechi, ma noi vediamo. Ma come mai si chiama ciechi? Ciechi spirituali. E oggi ne abbiamo parecchi. Branham ha detto, ripeto, quando si adempie Malachia 4, entriamo nel... E Malachia 4 è già adempiuto, fratelli. Ma come nella vostra mente avete immagazzinato là, nel più profondo del vostro essere, il millennium di YouTube, allora non volete prendere l'interpretazione del profeta. William Branham dice qui, perché lo fanno? Voglio rileggere qui. E sanno che qualcosa deve accadere, perciò, però, vedete, se l'aspettano molto lontano nel futuro che accada, quando è già accaduto proprio presso di loro. E un'altra cosa dice, è la stessa cosa. Paragrafo 84, riconoscete il vostro giorno e il suo messaggio. È la stessa cosa che fecero nei giorni antichi. Credevano in un Messia in arrivo. Credevano che ci sarebbe venuto un precursore, ma era proprio con loro e non lo seppero. Il precursore era con loro, ma non lo seppero. Non lo riconobbero. Credevano che sarebbe venuto un precursore che avrebbe preceduto il Messia e gli tagliarono la testa. I precursori l'aspettavano, è venuto Giovanni Battista, che cosa gli hanno fatto? Gli hanno tagliato la testa. È uscito il loro Messia, come hanno fatto con fratello Branham oggi, buttando fango su di lui, perché il Messia è lui. Il Messia che cosa significa? È un unto, perché quando diciamo che Branham è il Messia, no, il Messia significa l'unto. Gesù era l'unto. Quando Daniele, che leggeremo fra un po' se riusciamo, ha detto nella metà della settima settimana un unto sarà tolto. L'unto che è stato tolto 2000 anni fa era Gesù. L'uomo è un uomo come noi, che è nato, che andava in bagno, che andava a pisciare come noi. Mangiava, aveva fame. È stato, come la parola, è stato... ha attraversato le tentazioni come noi. William Branham dice il momento più difficile per Gesù è quando Maria di Magdala gli toccava i piedi, perché era un uomo 100%. Ha attraversato tutto questo, ma ha vinto. È il Messia. E che cosa hanno fatto? L'hanno ucciso. Come oggi hanno ucciso il Messia. Come è uscito noi di fratello Branham, il Messia? Oh, fratello Frank, stai andando troppo forte. William Branham va più avanti e ha detto, se tu lo vuoi credere, tu sei anche tu, la sposa sono le messiette. Piccoli messie, siamo tutti messia perché siamo unti. E lui è venuto, ci ha rappresentato tutti. Branham era il fragore di molte acque. La pienezza della sposa era in lui. Eravamo tutti in lui. Branham dice, credevano che sarebbe venuto un precursore che avrebbe preceduto il Messia e gli tagliarono la testa. Hanno ucciso il precursore. Il nostro precursore oggi è sempre fratello Branham. Fratello Frank, lo stai portando a... Non ho detto io, avete letto negli opuscoli, nel fiume Ohio, che cosa ha detto la colonna di fuoco quando è scesa? Ha detto come Giovanni Battista. Fu mandato. Oggi la gente non crede più nel soprannaturale. La gente è diventata cieca. Talmente la scuola, talmente i materiali, talmente questo mondo scientifico ha fatto sì che la gente non vuole più avere contatto con lo spirituale. Nel fiume Ohio, quando è scesa la colonna di fuoco, che cosa ha detto? Ha detto come Giovanni Battista fu il precursore della prima venuta, tu sei il precursore della seconda venuta. Oh no, fratello.
Franco, non lo puoi prendere così, perché ha detto che il messaggio è il precursore. Sì, va bene. Ora che Branham non c'è più, che gli opuscoli saltano sulle strade per farci vedere chi è Gesù. E Branham è stato chiaro. Voglio leggere una citazione qui. Voglio leggere qualcosa qui. Nell'opuscolo, nella breccia tra le 7 epoche della Chiesa e i sigilli. Branham dice qui che Gesù è il settimo angelo è qui mentre Gesù è venuto sulla terra. Sono delle citazioni che conoscete, ma so che non sto predicando solo a voi della Chiesa di Piacenza. Questo aiuterà qualcuno da qualche parte. Nella breccia tra le 7 epoche della Chiesa e i sigilli, Branham dice il settimo angelo. Lo sto cercando, non mi ricordo, mi sembra paragrafo 41. Il settimo angelo è sulla terra. Il settimo angelo è sulla terra al tempo di questa venuta. Mi sembra paragrafo 41. Sì. E quando i sigilli sono spessati, paragrafo 41, tra la breccia tra le 7 epoche della Chiesa, e quando i sigilli sono spessati e il mistero è rivelato, viene giù l'angelo, il messaggero, Cristo. Posando il suo piede sulla terra e sul mare, con un arcobaleno sopra la testa. Ora ricordatevi, quel settimo angelo è sulla terra al tempo di questa venuta. E Branham non si è fermato lì. Paragrafo 41. Proprio come nello stesso tempo in cui Giovanni dava il suo messaggio, in quei giorni venne il Messia. Giovanni sapeva che egli lo avrebbe visto, poiché egli doveva introdurre lui. Dunque Branham doveva vedere il Messia e introdurlo. Ora, fratello Frank, io non lo vedo. Se tu ti inchini, tu lo vedrai. Dunque, Branham dice qui, Dio l'ha nascosto. E oggi, Malachia 4, e consentitemi di insistere su questo, William Branham dice, all'adempimento di Malachia 4, noi entriamo nel millennio camminando sulla scena degli empi. Ma come oggi, YouTube e Hollywood hanno invaso le nostre case, YouTube e Hollywood hanno invaso la mente dei predicatori, invece di morire, invece di nascere di nuovo, perché le prime persone che devono nascere di nuovo sono i predicatori che devono nascere e investigare le scritture correttamente. Ma oggi la gente non vuole più investigare le scritture. La gente è lì aspettando. No, fratelli, dovete investigare le scritture correttamente. Dovete leggere correttamente la scrittura per capire tutte queste cose qua. Dunque, abbiamo visto che Paolo qui, nel libro dei Romani, dice che vi voglio dire un mistero. Paolo dice, riprendiamo questa scrittura nel libro dei Romani, che lo voglio rileggere, Romani 11. Romani 11, versetto 25. Infatti, fratelli, non voglio che ignoriate questo mistero. Dunque c'è un mistero. Non voglio che ignoriate questo mistero. C'è un mistero qui.
E che cosa è un mistero, fratello Branham? Un mistero è una verità nascosta. E Branham dice, anche quando il mistero è rivelato, c'è sempre il soprannaturale che lo copre. Ed è questo soprannaturale che lo copre, e per questo che alcuni ministri che non sono nati di nuovo vanno sempre in giro a guardare in Oriente, mentre ci è stato detto di guardare in Occidente. Infatti, fratelli, non voglio che ignoriate questo mistero, affinché non siate presuntuosi. Un indurimento si è prodotto in una parte di Israele finché non sia entrata la totalità degli stranieri e tutto Israele sarà salvato, come è scritto, il liberatore verrà da dove? Da Sion. E sappiamo che cos'è Sion. Sion significa la sposa. Il liberatore di Israele verrà da Sion. E quando parliamo di liberatore non è qualcuno che verrà con una spada, con la bomba atomica, con il Kalashnikov, no. Quando Giuseppe voleva liberare i suoi fratelli dalla schiavitù di Canaan, dove non c'era più da mangiare, ha dato loro il grano, la parola. Mi seguite? Dunque, il liberatore verrà da Sion e li allontanerà da Giacobbe l'impietà. Dunque, qua è la sposa che libererà Giacobbe dall'impietà, perché Giacobbe aveva commesso l'impietà. Quando è che Giacobbe ha commesso l'impietà? Giacobbe ha commesso un'impietà. E quando parliamo di Giacobbe, ritorniamo dove? Sempre a Israele, perché Giacobbe è Israele. Che cosa ha fatto Israele? Quando è che Israele ha compiuto l'impietà che la sposa li deve togliere? È la sposa che toglie l'impietà di Israele. È la sposa che toglie la cecità a Israele. E Israele verrà. Se la sposa non viene sul campo, se la sposa non viene sul campo, Israele non verrà. Israele non può aprire gli occhi. Che cosa dice Paolo qui? Il liberatore verrà da Sion e li allontanerà da Giacobbe l'impietà. Quando è che Israele ha commesso l'impietà? Perché quando parliamo dell'impietà di Israele, la gente torna sempre indietro per vedere nell'Antico Testamento. No. Volete sapere quando è che hanno commesso l'impietà? Che il liberatore che verrà da Sion toglierà. Branham dice, io sono questo liberatore. Branham dice nell'opuscolo la festa delle trombe. Oggi sono un po' diretto. Nell'opuscolo la festa delle trombe, William Branham dice che il liberatore che è stato mandato ai gentili, i gentili lo rigetteranno e li aprirà gli occhi agli ebrei. È molto semplice. Ok. Voglio rileggere dal versetto 25. Riprendiamo di là, Romani 11. Infatti, fratelli, non voglio che ignoriate questo mistero, affinché non siate presuntuosi. Un indurimento si è prodotto in una parte di Israele. Dio ha indurito il loro cuore. Dio ha fatto sì che non l'hanno riconosciuto. Un indurimento si è prodotto in una parte di Israele finché non sia entrata la totalità dei gentili. La totalità dei gentili, non tutti, ma gli eletti in mezzo ai gentili. Quando entrano, allora è finita il tempo della grazia anche per i gentili. E tutto Israele sarà salvato, così come è scritto, il liberatore verrà da Sion. E questo liberatore che cosa farà? Il liberatore che verrà da Sion che cosa farà? E li allontanerà da Giacobbe l'impietà. Sapete che Giacobbe è Israele. E quando è che Israele ha commesso l'impietà? Quando è che Israele ha commesso l'impietà, fratelli? Dovete fare come Daniele. Invece di andare in giro
a cercare problemi di qua e di là per non capire, oh questo vuole comunione fraterna. No, tutte queste cose qua, ormai stiamo camminando sulla scena degli empi. Investigate le scritture. Quando è che Israele ha commesso l'impietà? Volete vederlo? Mi piacerebbe, lo leggiamo qui per vedere quando hanno commesso l'impietà. Prendete come il libro di Matteo. Mi piacerebbe prenderlo con il fratello Branham, che sarebbe meglio, i propositi di Gabriele a Daniele, ma vediamo un po' se riesco a prendere questo opuscolo, non so se ce l'ho qui. Non so se ce l'ho qui. È una predicazione di 61. Agosto 61, non so se ce l'ho qui. Vediamo un po' se non ce l'ho qui. Devo averlo qui. Mi piacerebbe leggerlo come l'ha detto il fratello Branham qui. E vediamo quando è che Israele ha commesso questo peccato grosso. Quando è che Israele ha commesso questo peccato? Qual è l'impietà che il liberatore che verrà da Zion deve togliere? Perché se il liberatore che viene da Zion non toglie questo peccato, Israele non può vedere il Messia. Deve togliere la cecità di Israele, perché Israele è entrato in oscurità. E il liberatore che viene gli aprirà gli occhi, lo tirerà fuori dall'oscurità. E loro diranno, ma è il nostro Messia. È lui. È lui. Allora è vero. Come diceva un rabbino a fratello Branham, se i nostri padri, che erano nel Tempio 2000 anni fa, non avevano rigettato il Messia, noi non saremmo qui a soffrire oggi. Hanno capito? Vediamo un po'. Agosto 61, che Dio mi aiuta, non l'avevo preparato, ma man mano che andiamo avanti, viene e lo leggiamo. Il sestuplice motivo della visita di Gabriele a Daniele. Vediamo un po' se trovo l'impietà. Branham dice qui, paragrafo 42, vediamo l'impietà che sarà tolto. Quando è che hanno commesso quell'impietà? Il sestuplice motivo della visita di Gabriele a Daniele, paragrafo 42. Ora iniziamo il numero 1. Se volete annotarlo, voi che avete la matita, vedete oggi i fratelli vengono in chiesa, non hanno matita, non hanno manco un quaderno, nessuno prende appunti, vengono come una tradizione, escono, appena escono dimenticano tutto, ma i fratelli venivano con una matita. Branham dice prendete gli appunti, quando tornate a casa studiatelo voi stessi e lo Spirito Santo vi aiuterà. Ora iniziamo. Il numero 1, se volete annotarlo, voi che avete la matita, numero 1, per terminare il misfatto, quella è la prima cosa. Ora, per terminare il misfatto di Israele, che aveva trasgredito contro Dio, sarà togliere l'impietà di Giacobbe. Terminare il misfatto. Sarà togliere, com'è? Voglio prendere dove Branham l'ha fatto correttamente. Ha detto, il liberatore che verrà da Zion deve togliere il misfatto di Israele. E quando è che Israele ha fatto il misfatto? Leggiamo, fratello Branham. Non voglio leggere tutto, voglio portarvi direttamente. Che cosa è un misfatto? Branham dice nel paragrafo 51. Che cos'è? Ma egli venne per terminare il misfatto, porre fine.
Perché il liberatore che viene da Zion deve porre fine al misfatto di Israele. E quando è che Israele ha commesso questo misfatto? Ma egli venne, il liberatore verrà da Zion. Voglio che lo ricordate. Perché Sion è la sposa. Il liberatore che aprirà gli occhi ai 144.000 viene da Sion. Viene dalla sposa. Ma egli per fare che cosa? Per togliere l'impietà, il misfatto di Israele. Per terminare il misfatto, porre fine. Ora, se torneremo di nuovo in Daniele, troveremo che in Daniele, qui troveremo il versetto 24, che cosa è un misfatto? È andare contro qualcosa. Dunque Israele ha commesso un misfatto. È andato contro qualcosa. Con che cosa Israele è andato contro? Che cosa è un misfatto? È andare contro qualcosa. Un misfatto contro di me è farmi un torto. Fare un misfatto contro di voi è farvi un torto. Quindi Israele fece un torto a Dio. E in questa settimana cosa avverrà? Dio terminò il misfatto di Israele. Dunque Israele aveva fatto qualcosa contro Dio. E il liberatore che verrà da Zion è lui che toglierà questo misfatto. È la sposa che toglierà il misfatto di Israele, non un'altra persona. Noi, Elia e Mosè di cui parlano, viene dalla parte dei gentili. Perché la parola di Dio non si contraddice. Quindi Israele fece un torto a Dio. E in questa settimana, cioè nell'ultima parte della settimana, cioè in 42 mesi di Apocalisse 11, e in questa settimana cosa avverrà? Dio terminò il misfatto di Israele. Terminare il misfatto sarà togliere tutta l'iniquità di Giacobbe e poi tutto Israele nascerà di nuovo. Tutti loro riceveranno lo Spirito Santo. Voglio leggere, voglio prendere la scrittura dove hanno fatto, Branham dice, ora ascoltate. Prima è per terminare il misfatto di Israele e per farvi venire meno i peccati. Quando peccò Israele? Quando fecero il loro peccato vitale, quando si separarono da Dio. Ora ascoltate attentamente. Andiamo a San Matteo 24 ed ecco dove, Matteo 27, capitolo 27 del Vangelo Matteo, il 25esimo versetto. È là che Israele ha commesso il suo peccato mortale. Lo leggiamo anche noi? Prendiamo la Bibbia. Matteo 27, prendiamo la Bibbia e vediamo dove Israele ha fatto il suo misfatto. Branham dice Matteo 27, volevo che voi stessi lo vedete nella scrittura e che lo leggete con me e poi concluderemo. Matteo 27 dal versetto 25. Lo leggiamo. No, Branham dice iniziamo dal versetto 21. E il governatore si rivolse di nuovo a loro dicendo: quale dei due volete che vi liberi? E quelli dissero Baraba. E Pilato a loro: che farò dunque di Gesù, detto Cristo? Tutti risposero: sia crocifisso. Ma egli disse loro, egli replicando dice, tutti gli dissero sia crocifisso. Ricordate, è il loro Messia che Daniele disse che sarebbe venuto. Ricordate? Settimana nella lezione, sia crocifisso. E il governatore dice, ma pure che male egli ha fatto? Essi più gridavano dicendo sia crocifisso. E Pilato, vedendo che non si profittava nulla, anzi si sollevava un tumulto, e prese dell'acqua, si lavò le mani nel cospetto della moltitudine dicendo: io sono innocente del sangue di questo giusto. Io sono innocente del sangue di questo giusto. Pensatevi, ascoltate,
ecco il loro errore, ecco il peccato. E tutto il popolo rispondendo disse, sia il suo sangue sopra di noi e sopra i nostri figlioli. Ecco dove l'hanno compiuto. Quel peccato che hanno commesso quel giorno, lo toglieremo noi, la sposa. E Branham l'ha già fatto. Che Dio vi benedica. Andremo avanti la prossima volta. Inchiniamo i nostri capi. Il nostro Padre, ti ringraziamo per l'opportunità che abbiamo di ascoltare la tua parola questa mattina. Tu ci hai chiamato a investigare le scritture. Padre, questa predicazione lasciata saltando un po' quella, credo che i fratelli lo prenderanno a cuore, lo studieranno, lo approfondiranno tramite la grazia dello Spirito Santo per tirare fuori la perla che tu ci hai dato oggigiorno tramite il tuo messaggero. Grazie di tutto, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen.